Ulisse di Umberto Saba Nella mia giovanezza ho navigato lungo le coste d'Almate. I solotti a fiordonda emergevano, ove raro un uccello sostava intento a prede, coperti d'alghe, scivolosi, al sole belli come smeraldi. Quando l'alta marea e la notte li annullava, vele sotto vento sbandavano più a largo, per fuggirne l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno. Il porto accende ad altri i suoi lumi. Me, a largo, sospinge ancora il non domato spirito e della vita il doloroso amore. Signorium inizia la grida di un'esercizio,